Fala rimbalzare così Ci vuole la setteggiata Sennò Non è finita E dove vuoi? Accio under izes Tutti giocano da campamucera e se tocca Faccia la balla Sì, ti spiegherò con la palla. La palla è a truffare come prima, non sa, ok, così lui... Sta cagando. Sforzo è stato.